It blends melody, rhythm, and choreography to convey harmony, teamwork, and shared purpose. Questa presentazione è una presentazione musicale e coreografica che rappresenta l'unità e la cooperazione all'interno di una comunità. Mescola melodia, ritmo e danza per trasmettere armonia, collaborazione ed obiettivi comuni. Ladies and gentlemen, let us give a round of applause. Palakpakan naman po natin ang Piemonte Zumba Collaboration!